Dall'altra noi avremo nelle prossime ore, nei prossimi giorni, una emergenza nelle nostre campagne, che è quella di mancanza di manodopera per la raccolta dei prodotti. O noi diamo a queste persone la possibilità di lavorare attraverso un permesso di soggiorno stagionale per 6 mesi, la possibilità di andare a lavorare in modo legale, o ci sono due ipotesi. Uno, che gli imprenditori, quelli che non vogliono fare ricorso al caporalato, alla criminalità, lasciano marcire i prodotti nei campi. L'altro è che la criminalità continui ad utilizzare la vita di queste persone e anche a ricattare le imprese. Proprio oggi sono stati scoperti in Veneto, a Treviso, lavoratori immigrati senza permesso di soggiorno che lavoravano nei campi con poche decine di euro al giorno, lavoravano per 12 ore ed erano stipati in sottoscala, senza luce e senza accesso all'acqua. Noi queste condizioni non possiamo continuare a tollerarle. Non regolarizzare queste persone significa essere i protagonisti principali della diffusione dell'illegalità, della concorrenza sleale e dell'alimentazione del caporalato. Allora, un governo non può non risolvere questa contraddizione. Se non risolve questa contraddizione, è evidente che persone come me non sono utili nella loro funzione.